Sulla marchetta Andrè ed il mare ci collerà Vieni a Sanremo se ti vuoi innamorare Sulla marchetta Andrè ed il mare ci collerà Vieni a Sanremo se ti vuoi innamorare Torna a Sanremo se ti vuoi innamorare Viva i campioni! Ingett! Vinci, eh? Grazie! Das Auto ist sehr schnell und ist wie ein Rennauto. Das ist kein Rallyeauto nicht mehr, das ist ein Auto für die Piste. Wie nächstes Jahr? Okay, ich hoffe, dass es natürlich nicht so etwas passiert wie letztes Jahr. Bleibst du bei Audi? Ich bleibe bei Audi, ja. Wir wollen weiterentwickeln mit einem neuen Auto. Mit Zentralmotor. Mit Zentralmotor, jawohl. Ich glaube, man sollte auch mal die Tiefen in einer Firma mitmachen und sollte nicht gleich das alles verlassen. Ja. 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 Sarà questa l'ultima prova con la 037? Sì, come programma in quest'anno ultima gara, forse prossimo anno con Safari, due macchine in 37. Non lo so, per me è l'ultima gara in Europa, questa macchina sicura. Allora, la S4, quando è previsto il suo debut? Adesso in homologazione, adesso ancora due settimane dopo in arriva in Algarve in Portugale dopo in RAC. For the accident, Costa Smeralda, would you like to dance? No. From Costa Smeralda, you are good, now. Yes, I'm, I'm, I think I'm even better than before, because now I've been in the press of the doctors to make a lot of fitness program and muscle program, so I think I'm, I'm in good condition, yes. What is your program? I will, I will go to Catalonia, to make one European Champions, yeah, and then RAC, and next year the full program. Next year the full program? With the first? With the second program, now it's 0.37, no, because the homologation is not possible to get before Algarve or RAC. Algarve. With the second program, now it's 0.37, no, because the homologation is not possible to get before Algarve, yet it's not possible to get before Algarve or RAC. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 c'era nuovo. c'era nuovo. c'era nuovo. c'era nuovo. primo te. ah. troppo caldo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.